giornata anche della Divina Misericordia, seconda domenica di Pasqua. Misericordia, che cosa significa? Avere un cuore che oltre al ritmo mi permette di entrare nella verità del Figlio di Dio. Come si può fare questo? Fermandosi un istante. Fermiamoci di fronte alle cose della vita e mettiamoli in relazione con Gesù. Scegliete addirittura dove lo vedete. Sta alla vostra destra, alla vostra sinistra? Non lo vedete? Non lo sentite più? Fermatevi un istante, ritornando bambini e mettendo di fronte all'altare eucaristico quelle che sono le vostre paure, i vostri dubbi. Dall'altra parte, apritevi alla sua misericordia, aprite il vostro cuore e stupitevi, meravigliatevi. Di che cosa? Della vita, della capacità e della forza che anche solo il passaggio di un'ombra, come diceva nella prima lettura che abbiamo ascoltato, quella di Pietro, tocca e cambia completamente la nostra quotidianità. Oggi la Divina Misericordia ci ricorda anche Santa Faustina Kowalska. È simpatica. E non solo è simpatica, ma condivide con noi quel pensiero che parla di Dio. Ci sono dei momenti nei quali non ho fiducia in me stessa. Sono pienamente convinta della mia debolezza e miseria ed ho compreso che in quei momenti posso perseverare soltanto ponendo la mia fiducia nell'infinita misericordia di Dio. Poniamo la nostra fiducia nell'infinita misericordia di Dio e quando celebriamo l'Eucaristia e quando viviamo l'esperienza eucaristica e facciamo comunione, facciamola con tutto noi stessi, con quelle due parti che ci corrispondono, i nostri dubbi, le nostre debolezze e la nostra forza, il coraggio di credere in Dio, ricordando di porre Gesù nel mezzo. Che cosa poniamo di Gesù? Questo, meditatelo durante questo tempo di risurrezione. Sia il coraggio, la fortezza, il timore di Dio, lo Spirito Santo, la capacità di ascoltare e di comprendere, di diventare consapevoli, di essere misericordia, abbracciare e pronunciare parole che curano la vita dei nostri fratelli. E tutto il resto, per fortuna c'è Dio, allora possiamo stare tranquilli nel silenzio che diventa orante, che parla della nostra fratellanza e viverlo come comunità, come facciamo anche oggi, rendendo grazie a Dio per tutti i doni che ci ha dato. Quella profondità dove si trova Gesù Cristo non se n'è mai andata, è sempre presente dentro di noi e rinnovandola quotidianamente con i sacramenti, chiedendo perdono per i nostri disorientamenti d'amore, ritorneremo a essere luce per il mondo. L'alternanza con le tenebre ci sarà sempre, ma la differenza la possiamo fare anche noi partecipando come grazia a questo grande dono che Dio ci ha dato attraverso Gesù Cristo risorto. Spirito e questa luce rinnoviamo la nostra fede. Credo in un solo Dio.
e ricco di misericordia. Preghiamo insieme, ascoltaci, o Padre. Ascoltaci, o Padre. La Chiesa sia nel mondo testimone credibile e coraggiosa della Pasqua di Cristo tuo Figlio. Preghiamo. Ascoltaci, o Padre. I governanti promuovano nel mondo il progresso sociale e una pace duratura. Preghiamo. Ascoltaci, o Padre. A immagine e somiglianza del Padre, i battezzati abbiano un cuore grande e sempre disponibile al perdono. Preghiamo. Ascoltaci, Signore. Quanti cercano con amore e la verità riconoscano nel Cristo il volto di Dio, che è Padre misericordioso. Preghiamo. Ascoltaci, Padre. O Dio, che riveli la tua onnipotenza soprattutto con la misericordia e il perdono, guarisci le nostre incredulità e accresci la nostra fede pasquale. Per Cristo nostro Signore. Amen. Pregate, fratelli e sorelle, perché il mio e il vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Accogli, o Signore, i doni del tuo popolo. Tu che ci hai chiamati alla fede e rigenerati nel battesimo, guidaci alla beatitudine eterna. Per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, proclamare sempre la tua gloria, o Signore, e soprattutto esaltarti in questo tempo nel quale Cristo, nostra Pasqua, si è immolato. È Lui il vero agnello che ha tolto i peccati del mondo. È Lui che morendo ha distrutto la morte e risorgendo ha ridato a noi la vita. Per questo mistero, nella pienezza della gioia pasquale, l'umanità esulta su tutta la terra e le schiere degli angeli e dei santi cantano senza fine l'inno della tua gloria. Dio
Veramente santo sei tu, o Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane, rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi.
Thank you.